Bruna, Michele Desiato, Uroboro, WOD2, Master 45, vecchi di merda! Bruna, Michele Desiato, Uroboro, WOD2, Master 45, vecchi di merda! Bruna, Michele Desiato, Uroboro, WOD2, Master 45, vecchi di merda! Bruna, Michele Desiato, Uroboro, WOD2, Master 45, vecchi di merda! Muh anotte, Michele Desiato, Uroboro, WOD2, Master 45, vecchi di merda! Grazie a tutti. 34, 35, 36, 8 minuti, 37, 28, 19, 14, 40, 19, 40, 29, 20, non puntare, non puntare! 43, 44, 2,30, 45, bravi, 46, vai Bruna, mantieni il ritmo, mantieni il ritmo, è perfetto, brava, guardate, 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 guard Grazie a tutti. 64, 65, 66, 67, 68, 4 minuti. il lievito i moro forse دي dai ai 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 di hington IS ber recognise Un po' di più. Un po' di più. Un po' di più. Un po' di più. Vai, vai, tagli, tagli. Terra, terra, terra. Che bello. Vai. Ci devo, sta a tutto. Vai, dai, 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 dai. 5, 2, 3, 2, 3, 3, 2, 3. Vai, vai, dai, dai. 1, 2, 3. Tocca, tocca, tocca!